E' una vergogna, mi piace, mi tengono, ma tutto il giorno fa una merda fuori e nessuno ha tutta la vita, dove è il paladino per i fidonali, e che vengono a fare il paladino per la lacuna, il fitto, io ne ho vergogna, quando mi hanno detto tutto, il mio canzino, distruggono tutto, io ne ho vergogna. Io gli ho fatto qualcosa, quando mi hanno fatto un po' di, quando mi hanno detto, io ho detto, la propria pericura di me, se ne crede.